L'arcobaleno! L'arcobaleno! Guardai in cielo. Ah, sopra l'azzurro si andava profilando la striscia colorata e brillante. Distante in istante si faceva più precisa, partiva dal punto più alto del cielo, splendeva nitidissima in curva fino a toccare la terra contro l'orizzonte. Guarda, osservò Luciana, l'arcobaleno comincia all'ultimo olivo. Infatti la curva dell'arcobaleno appariva appoggiata al piede dell'ultimo olivo. È l'olivo, disse ancora Luciana, sotto il quale siamo stati l'altra mattina a riposare e tu ti sei addormentato con la testa sulle mie ginocchia. Era pieno di formiche. Se arriviamo fino al nostro olivo, vediamo dove comincia l'arcobaleno. La sua fede mi riempì di lume e disse: arriviamoci, Luciana. Camminavamo lungo gli orli dei campi di grano diritti alla meta con lo sguardo fisso all'olivo. Noi sfioravamo le spighe gonfie, la terra molle ci tratteneva e l'olivo si avvicinava. In breve apparve scoperto e scorgevamo il tronco tozzo e la corteccia tormentata. Andavamo con la rapidità di due nomi camminanti sopra la terra. E così arrivammo all'olivo. Là cominciava l'arcobaleno. Là cominciava l'arcobaleno. Ai piedi del nostro olivo e di là si lanciava lungo il cielo. Voglio salirci. Era come un ponte larghissimo. Il principio del declivio era assai lento. I sette colori sfumavano uno nell'altro dolcissimamente. La materia ne era soffice, la vista come d'un prato molle di rugiada. Io voglio andare fino lassù, dichiarai. Sì, sì, rispose allegra Luciana. Andiamo fino lassù. Tu no! Le dissi fissandola con rimprovero. Una donna non può salire sopra l'arcobaleno. I suoi occhi mi guardarono e si riempirono di lacrime. Nelle sue lacrime si riflettevano i sette colori, ma io non mi scossi, eh? E lei si era rassegnata, sedette ai piedi dell'olivo e dell'arcobaleno. E io le voltai le spalle e cominciai la salita. Di mano in mano che scendevo, il suolo dell'arcobaleno si faceva più consistente. Distinguevo nitidissime sotto i miei piedi e davanti ai miei occhi le strisce dei sette colori. Per un po' mi tenne nel mezzo e camminavo sul verde che, ricordandomi i prati, mi dava più confidenza. Alla mia sinistra il giallo, alla destra il turchino sprigionavano riflessi che si stendevano come due guide luminose ai miei fianchi. Come procedevo, quelle emanazioni erano più alte, facevano quasi due siepi e attraverso ognuna traspiravano gli altri colori. Scorgevo a sinistra, di là dal giallo, tumultuare i fiumi dell'arancione e del rosso, a destra, oltre l'azzurro, rincorrersi vapori e veli d'indaco e di viola. Ora la salita si faceva più ripida e fui costretto a rallentare il passo. Il suolo era ormai duro come roccia e montava. Cominciai a serpeggiare come fanno i montanari per far meno dura la salita. Obliquando così verso la mia sinistra, mi trovai avvolto tra nuvole color d'arancio che mi turbarono la vista come fossi ubriaco. Al mettere piede nel rosso mi parve di entrare tra le fiamme, come avvenne a Dante, poeta, dopo aver salutato Arnaldo d'Agnello. Ma qui non bruciava, no. Non bruciava, anzi mi avviluppava quasi fosse una carezza morbida. E arrivai al limite del rosso, che era l'orlo dell'arcobaleno. E là mi trattenne a guardare il panorama. Oh, era immenso! Sotto me vedevo incurvarsi il globo terrestre e la maggior parte ne era formata da un pallido oceano. Lo lambivano qua e là piccole strisce di vapore sparivano. Di là
saliva alla mia fronte una calma infinita, di tratto in tratto flotti di silenzi, pieni di mistero che mi raggiungevano, mi avvolgevano un istante e salivano in cielo. Un brivido mi colse, ebbi paura della vertigine e mi riportai subito verso il mezzo della strada meravigliosa. Poi, sempre procedendo a spira di serpe, ritraversato il verde, mi profondai nel turchino che era il più ricco di sfumature, da quella intensa del blu fino al celeste e al biavo. L'indaco mi dette un'inquietudine strana, in mezzo al viola mi serrò un cerchio la testa. Qui ero all'altro margine dell'arcobaleno. Gli ulivi bassi e rotondi tra il grano parevano borchie d'argento in una sconfinata tavola d'oro. Riconobbi il mio olivo e i suoi piedi. Luciana, lontanissima, minima. Si era slacciata una sciarpa dal collo e la stava attorcigliando. Non capivo cosa volesse farne. Era intentissima in quell'operazione e non vide che la guardavo. Ripresi l'andare e mi rimisi nel centro della strada, ma la salita si faceva troppo erta. Ero stanco. Mi gettai a riposare sul suolo che era qui duro come pietra preziosa e levigatissimo. Così, sdraiato supino, mi trovai a faccia col cielo che pareva di sostanza di perle, tanto era puro e lucente. Di là dal velo di quel biancore trapelavano come smortissime larve le forme delle costellazioni. In breve la luce mi posò entro gli occhi che mi si chiudevano e mi voltai su un fianco e quasi sopito, stando e con l'orecchio premuto contro il suolo dell'arcobaleno, cominciai a sentire un fruscio, anzi un mormorio piano, lontano, che s'appressava, pareva raggiungere il fiore del suolo, e allora si riallontanava rompendosi in 100 pispilli. Sulla terra avrei attribuito quei suoni ai corsi d'acqua nascosti. Per un poco si spensero. Poi, improvviso, avvertì come un brulichio o un solletico alla guancia che tenevo appoggiato a terra. Mi sollevai subitamente e guardai. Il suolo di smeraldo si andava macchiando di piccoli punti di tutti i colori, prodigiosamente aumentavano e si spandevano. Vi passai sopra una mano leggermente. Era come la vegetazione morbida che nasce sulle pareti dei pozzi. Ora punteggiava tutto il suolo come un vaiolo. M'alzai in piedi e guardai innanzi. Tutta la strada, a perdita d'occhio, si andava animando di quella vegetazione. Ricominciai a salire e vedevo in alto la cima dell'arcobaleno perdersi confitta nella volta celeste. Avrei voluto arrivare lassù. Non immaginavo che cosa avrei trovato, ma la salita era faticosa, e quel terreno duro cominciava ad ammorbidire sotto i miei piedi, anzi, in breve non era più morbido, ma era cedevole, si faceva malcerto. Io mi fermai con molto spavento, mi buttai carboni, ma neppure le mani ora trovavano più presa. Strisciai verso sinistra, poi verso destra, anche il giallo, anche il turchino si andavano sfacendo, forse corrosi da quella vegetazione. Guardai in alto, al cielo che ormai non speravo più di raggiungere, ma tutta la parte superiore dell'arcobaleno ora languiva e stava dissolvendosi in veli subito assorbiti dal pallore dell'aria. Il cuore mi si gelò di disperazione, io non osavo muovermi su quella materia che ora a malapena sosteneva il mio corpo, pure con grande cautela, vincendo il tremito delle mie membra, mi condussi fino all'orlo di destra, quello verso la mia terra, nella zona colore di viola, e di là mi sporsi, non so se per guardare, per gridare chiamando, per precipitarmi di sotto. L'orlo estremo del viola
era ancora abbastanza saldo. Mi vi aggrappai e guardai giù. Laggiù, lontanissima e minima, ma nitida, attraverso la luce del pieno mariggio, ancora vidi Luciana. Vidi che della sua sciarpa aveva fatto una specie di fune e con quella si affannava a legare il basso dell'arcobaleno al tronco dell'ulivo. Tutto il rimanente dell'arcobaleno si sfasciava e svaniva ai raggi del sole, ma da quel punto, laggiù, dal punto dove ella lo aveva legato, una striscia sottile di quello, non più grosso, di una grossa corda, rimaneva solida. Arrivava così fino a me, alle mie mani che la stringevano, e oltre continuava in su verso il cielo, rimanendovi ancora per un punto invisibile, infissa. M'attaccai con le braccia e con le gambe disperatamente a quella striscia. Tutto il rimanente dell'arcobaleno era ora un avvolgimento di fumi dei sette colori che a lembi e strappi sventolavano nell'aria e mi sparivano. Io mi lasciai scivolare giù per la fune violacea. Il viluppo dei veli multicolori si faceva sempre più debole, pallido, e in breve intorno a me, nella mia discesa precipitosa, non fu che il chiarore dell'aria trafitta da miliardi di raggi di sole. Ma in mezzo alla luce, da quella mia fune di salvezza al scivolare del mio corpo, due ali frizzanti di scintille spume di colore di viola scaturivano, e dietro me si aprivano nell'aria come una scia. E già la terra era vicinissima, la pianura di grano si scoteva tirandomi. Gli ulivi d'argento mi porgevano i rami, strinsi le palpebre, scivolai un tratto giù per un tempo che mi parve un secondo, un millennio. Ed ecco, udì un grido vicinissimo, pazzo di gioia, apersi gli occhi e lasciando la presa toccai la terra e mi trovai tra le braccia di Luciana. Mi sentì tutta la faccia bagnata dalle sue lacrime. Senza poter parlare, mugolavamo dal giubilo, ridevamo e piangevamo. Nelle braccia una dell'altra.